Alleluia. Chi vuole entrare nelle promesse di Dio nella sua vita, nell'eredità finale, preparasi alla guerra. Non c'è avanzamento nel piano di Dio senza battaglia spirituale. E non si può combattere solo. Non si fa la guerra solo. Gesù dice nel Luca 14 che chi vuole costruire un torre, nostro destino è come un torre. Guardiamo tutti gli anni che Dio ci dà sulla terra per costruire la sua vita. Nessuno edificio nel mondo non ha bisogno di tutti questi anni per la costruzione, ma vediamo il tempo che Dio dà all'uomo sulla terra per edificarsi spiritualmente prima di arrivare nel cielo. Significa che la vita umana è un torre da costruire. Che secondo Genesi capitolo 6 verso 3, all'epoca Dio aveva detto 120 anni per costruire la sua vita sulla terra, in modo a raggiungere Dio alla fine. Ma vediamo cosa Gesù dice per avviare questo cantiere, da verso 25 a verso 34 a 35. Ora molta gente andava con lui ed egli voltatosi disse loro: se uno viene a me e non odia suo padre e sua madre e la moglie, i fratelli e le sorelle, persino la propria vita, non può essere mio discepolo. Cosa significa? Non è l'odio carnale, è come si dice? Odio di tutte le inclinazioni familiari che fa ostacolo alla costruzione del suo destino secondo la verità. Nascendo in questo mondo, il padre ha il progetto per i figli, il marito ha il progetto per la moglie ha una speranza, una prospettiva, ogni persona nella nascita, nel contesto della caduta, ha passioni, ambizioni e sogni. Ma quando incontriamo Gesù, la Bibbia dice che se qualcuno è in Cristo, 1 Corinzi 5 verso 17, le cose anziane sono passate, tutto diventano nuovo progetto, perciò c'è bisogno di ravvedimento, nuovo carattere, perciò c'è bisogno dei comandamenti, nuova famiglia, e perciò c'è bisogno di stare insieme, come dice Salmi 103, attorno di Aaron. Tutto è nuovo, ma per la migrazione in questa nuova norma di vita, a volte il padre aveva qualcosa come progetto familiare che tutti devono seguire. A volte la nazione ci aveva guidato su un progetto nazionale che tutti i cittadini amano fare. A volte il quartiere, la cultura, costumi, tradizione, aveva inculcato una norma di vita, una inclinazione che non ha niente con la novità che ci porta Gesù. Dio lui stesso alla creazione dell'universo aveva la vocazione per ogni elemento della creazione che la caduta ha comunicato piuttosto la vanità. Dio pure ha la vocazione. Dio pure ha la giustizia per disciplinare, ma nasciamo già con la disciplina culturale, tradizionale,
con costumi e tradizioni che ci dà una disciplina della vita. A volte crediamo il padre non capisce niente, o la madre non capisce niente, o madre e figlia non capisce. E Gesù viene a portare divisione, come dice Matteo 10. Lui viene per portare la divisione nella famiglia, nel senso che chi vuole fare la volontà di Dio, secondo la verità, arriva sempre la divisione, padre contro figlio, figlio contro padre, madre contro... Così, per motivo della verità, arriva la divisione. E qualcuno che vuole l'unità a ogni costo, al costo di sacrificare la disciplina di Cristo, sacrificare la sua vocazione celeste, sacrificare la giustizia di Dio, non è degno di essere discepoli di Gesù. Dobbiamo odiare anche passioni personali, non solo quelle di mamma, papà, figlio o marito o moglie, passioni personali che avevamo nell'ignoranza e che incontrando Gesù, leggendo la Bibbia, iniziamo a essere illuminati su nuove norme e prospettive della vita. Dobbiamo odiare passioni naturali, i sogni naturali che avevamo concepito per costruire la torre che è il destino secondo Dio, che ci vuole tempo e anni. C'è bisogno di rinunciare, odiare tutta idea che non ci sostiene la nuova prospettiva che ci dà l'insegnamento di Gesù. Leggiamo, non è l'odia carnale perché questo non mi piace, quello mi piace, mi nervosisce, mi ha insultato, no. Odiare i consigli, influenza, orientamento che non è in conformità al nuovo piano della vita che mi guida il Vangelo e la rivelazione. Leggiamo. E chi non porta la sua croce, non viene dietro a me, non può essere mio discepolo. Dobbiamo applicare la croce sulle opere morte. Primo elemento, le fondamenta della vita cristiana nell'Ebrei capitolo 6 parla di rinuncia alle opere morte. Opera morte è quella che non contribuisce all'avanzamento del piano di Dio per il suo regno, che non è in armonia con la mia vocazione celeste, anche se socialmente è apprezzato questa opera, all'occhio di Dio è morta dal momento che non è conforme alla vocazione celeste che ci ha destinato. Dobbiamo applicare la croce, la distruzione. La croce è dove il peccato è stato distrutto. È dove il vecchio uomo, Gesù ha preso il nostro vecchio uomo alla croce, ha distrutto il nostro vecchio uomo per camminare in novità di vita, per rivestirsi dell'uomo nuovo creato nella santità, la giustizia che procede dalla verità. Leggiamo. Infatti chi è fra voi colui che, volendo edificare una torre, non si metta prima a sedere e calcoli la spesa per vedere se ha da poterla finire? Calcola la spesa. Chi vuole edificare la torre va verso architetto. L'apostolato è come architetto. Lui ci fa vedere, come si dice, pianometria, L'architetto ci fa vedere la planimetria per valutare, per avere una visione architetturale della vita cristiana e per valutare se possiamo o no avviare. E perciò non sappiamo adulare la gente, facciamo vedere le cose nella sua realtà, affinché chi non può lascia perdere e chi può, la potestà di Cristo che ci accompagna, lo sostiene per
schiacciare serpenti, scorpioni e tutta la potenza del nemico andare davanti. Chi non può lascia perdere che di provare senza pietà. Leggiamo? Perché non succeda che quando ne abbia posta le fondamenta e non la possa finire, tutti quelli che la vedranno comincino a beffarsi di lui, dicendo: quest'uomo ha cominciato a edificare e non ha potuto finire. Ovvero, qual è il re che partendo per muovere guerra a un altro re non si metta prima a sedere ed esamini se possa con 10.000 uomini affrontare chi gli viene contro con 20.000? Altrimenti, mentre quello è ancora lontano, gli manda un'ambasciata e chiede di trattare la pace. Così dunque ognuno di voi che non rinuncia a tutto quello che ha non può essere mio discepolo. Alleluia. Quando ascoltiamo i cristiani, l'apostolato che è stabilito al primo posto nella Chiesa, Dio ci fa discernere per sapere valutare se la persona è capace di andare dall'Egitto a Canaan o se si fermerà nel deserto. Tuo modo di parlare, di agire rivela la tua potenzialità. Dio vuole che valutiamo sapendo che c'è la guerra per costruire la Torah e c'è sacrifici per costruire la Torah, sacrificare le tue passioni, sacrificare i vani progetti, sacrificare la vanità che abbiamo avuto come seconda natura nel tempo di ignoranza, sacrificare la compagnia dei schernitori che insieme abbiamo cresciuto e che abbiamo avuto relazioni amicali per anni, sono simpatico verso di noi. Sacrificare con la separazione per poter costruire la torre c'è bisogno di questa separazione e c'è attaccamento con relazione di destino secondo la legge di Dio. Separazione, vani progetti, passione mondana per adottare la virtù cristiana. E vediamo che Gesù dice chi valuta, perché c'è la battaglia contro i demoni del mondo, mondanità, come Mosè in Egitto. Nel deserto c'è la battaglia contro Amalek. I demoni di avanzamento ci chiude la strada per non avanzare verso la terra promessa. E per quelli che riescono a attraversare il Giordano, ci sono giganti nella terra promessa. Ogni livello c'è la guerra. E chi non ha la comprensione diventa prigioniero del nemico sulla strada e non si fa la guerra sola, ci vuole la squadra uguale per l'opera di Dio. Non si fa l'opera di Dio sola, non avremo l'olio, perché l'olio di Dio non viene in modo individuale su ognuno di noi, no, ci sono i principi. E se qualcuno fa l'opera di Dio senza olio di Dio, lui non può schiacciare serpenti, scorpioni e la potenza del nemico. Lui non può resistere alla donna Babilonia la grande senza olio, né alla bestia. Che secondo Apocalisse 17 è un insieme di ostacoli che fanno la guerra contro i cristiani. Ci vuole l'olio di Dio per affrontare vittoriosamente la bestia e la donna che guidano i demoni contro i cristiani.
No, è importante. Quando facciamo la battaglia spirituale, dobbiamo sapere che non possiamo conquistare l'eredità, non è da prendere l'eredità. Le promesse di Dio nella nostra vita, ci vuole la guerra per raggiungere alcune promesse. No, quando facciamo la battaglia spirituale, diciamo il libro di Neemia e quello di Esdras, vediamo due cantieri, uno fermato, l'altro ha continuato sino alla fine, perché Neemia operava, combatteva, mentre Esdras e Giosuè, Zorobabele e Giosuè lavorava solo nel cantiere senza preoccuparsi della battaglia. È un'opera autentica. Chi viene da Dio è stato bloccato per anni. Quando facciamo la battaglia spirituale non guardiamo il vicino se lui combatte o no. Pensa alla torre, che la tua vita è un torre che per costruire ci vuole il sacrificio, la guerra e l'impegno. Se no diventiamo prigionieri del nemico nel deserto. E chi vive nelle condizioni di oppressione continua, a un certo momento si scoraggia, la fede finisce. Allora andiamo davanti.